Potrei citare Socrate, dopo aver bevuto il veleno parla ai suoi allievi dicendo una quantità devastante di frasi storiche. Non lo farò. Andatevelo a studiare da soli, tanto lo so che non lo farete mai. Parlerò per me, sì, e parlerò poco. Ecco, mi pare che quello che sto facendo sia già abbastanza epico di suo. Solo qualcosa per chi devo salutare per forza prima di partire. A voi, amici. Vi ho voluto bene, sì. E vi abbraccio. Voi siete dei mediocri. Non ve l'ho mai nascosto. E non piangete. No. Nella vita serve volontà. Non liquidi acquosi. Risparmiatevi queste idiozie per i film. E non girate la testa dall'altra parte. Abbiate il coraggio di guardare in faccia un uomo che muore. E non distraetevi. Perché io vi aspetto con impazienza dall'altra parte. Buonanotte anche a te. Non dirò il tuo nome, ma tu sai che parlo con te. Ti bacio sulla bocca. Spero che ti sia lavata i denti. Esci stasera. Sì. Vai a divertirti. Mestiti a festa. E trovati... Trovati qualcuno che sia degno di te. Io ero troppo. Vorrei del succo di frutta. Ma sono stanco. Verrò più tardi. Sì, verrò più tardi. Vorrei anche suonare il pianoforte, sì. Ma l'ho venduto una settimana fa. Non valeva poi molto. Vorrei andare in paradiso. Sì. Ma non voglio rischiare. Di incontrarmi trasfigurati. Un'ultima cosa. Se avete videoregistrato questo evento straordinario. Cancellatelo. Io odio i perdoni. Calensi Mario. Anche i migliori spettacoli. Fini. Scusi.